Buongiorno a tutti ragazzi, un benvenuti a tutti al vostro Luca Taran. Come state ragazzi? Tutto bene? Oggi andremo a vedere un video molto interessante. Parleremo di una questione che muove un po' le corde dei nostri moduli e del nostro modo anche poi di giocare, comunque di come si muovono le carte in campo nel vero senso della parola, perché queste piccole funzionalità che il gioco ci mette a disposizione muovono i fili veramente da una parte o dall'altra, facendo fare o non fare alcune cose ai giocatori. Prima di andare avanti e di continuare a vedere il video, vi ricordo ragazzi sempre dell'affiliazione di Amazon e di Gamivo. Sono due piattaforme dalla quale possiamo acquistare tutto ciò che vogliamo a dei prezzi veramente ridotti. Non vi costa praticamente un centesimo di più che passando dal link normale, ma appunto passando dal link che trovate in descrizione supporterete il canale, quindi io me ne sarei molto grato qualora fosse interessati a farlo. E inoltre vi ricordo anche sempre della possibilità di abbonarsi al canale a dei prezzi veramente irrisori ragazzi. So che per voi magari non è di chissà quale importanza rilevante, ma per me ragazzi lo è, per comunque la crescita e il supporto al canale. E soprattutto ragazzi avreste in questa maniera accesso a dei contenuti esclusivi dedicati appunto per soli gli abbonati, quindi mi raccomando ragazzi, vi aspetto. Andiamo a vedere subito ragazzi di che cosa stiamo parlando. Adesso ragazzi ho messo questo modulo, ma è solo appunto per farvi vedere. Queste ragazzi sono le istruzioni individuali e apriamo diciamo una piccola parentesi prima di iniziare. Queste istruzioni appunto, come già detto poco fa, fanno sì che la squadra si muova o non si muova in determinate maniere, ma oggi non andremo diciamo ad analizzarle così e basta, ma vi dirò secondo me quelle che sono le più funzionali. Chiaramente ragazzi è tutto legato a che modulo utilizziamo e che tipologia di carte utilizziamo in campo, quindi ci sarebbe da fare un discorso molto ben più lungo di un semplice video diciamo dove parlo solo delle istruzioni. Bisognerebbe andare a toccare la tipologia di carte, bisognerebbe andare a toccare la tipologia di modulo, come soprattutto a noi ci piace giocare, perché poi fondamentalmente ragazzi è quello che muove innanzitutto le pedine in campo, perché se io sono una persona a cui piace fare catenaccio è ovvio che mi metterò un certo modulo, se mi piace giocare magari con una difesa a 3 ne metterò un altro e via dicendo. Quindi dobbiamo intanto capire quello. Prima di tutto lo stile di gioco, anche quello influenza molto comunque il movimento delle carte, e poi ragazzi la tipologia di carte, cioè ad esempio onnipresente, collante, terzino offensivo, rapace d'aria, incontrista e via dicendo. Quindi comunque ragazzi ci sono tantissime carte, trovate comunque i video nel mio canale se volete andare appunto ad approfondire questi discorsi, perché sono video che ho già fatto, già trattato in passato appunto, dove analizzavo tutte queste cose. Ma oggi ragazzi, ripeto, parliamo di istruzioni individuali. Istruzioni individuali, facciamo intanto una piccola panoramica. Partiamo con quelle diciamo d'attacco, che sono appunto il difensivo, l'offensivo e l'ancoraggio. Allora il difensivo praticamente in sostanza dice al giocatore di stare lì fermo in quella posizione. Ad esempio si dà di solito a un terzino, a un mediano, a un centrocampista. Perché? Perché vogliamo magari che stia più appunto in fase difensiva, sia più pronto in fase difensiva che in fase offensiva. Quindi lui anche diciamo quando la squadra è in attacco cercherà di rimanere il più basso possibile rispetto appunto magari ai propri compagni, quindi di stare proprio lì pronto a difendere. L'offensivo invece è l'esatto opposto ragazzi, quindi il giocatore a cui lo diamo in sostanza, come ci dice anche la descrizione qui sul gioco, farà sì che praticamente il giocatore si butterà in avanti, quindi andrà più su della sua posizione naturale, per cercare appunto di offendere ancora di più rispetto a quello che magari già potrebbe fare senza alcun tipo di istruzione, quindi magari già con la sua sola carta. Apro e chiudo una piccola parentesi, è ovvio ragazzi che con un contropiede i giocatori tenderanno a spingere di più magari rispetto a che un possesso palla, però ripeto, tutto questo discorso, che sono tanti argomenti diciamo uno che è legato all'altro, ognuno in un certo verso diciamo,
Li ho già approfonditi, ragazzi, quindi se ve li siete persi, mi raccomando, fate un giro sul mio canale e troverete tutti questi diciamo accorgimenti tattici che sono fondamentali perché noi riusciamo a giocare bene e soprattutto divertirci come vorremmo. L'ancoraggio invece, ragazzi, dice al giocatore in sostanza selezionato di stare fermo in quella posizione, cioè appunto il giocatore si ancora praticamente a quella che è quella posizione che abbiamo dato in campo. Ecco, immaginate come che noi avessimo dato avessimo messo un po' di cemento sotto i piedi di quel giocatore, che quindi cercherà principalmente di girare soprattutto nella zona, diciamo, che le abbiamo indicato noi, ad esempio un trequartista, quindi girerà, diciamo, soprattutto sulla tre quarti, senza magari fare troppe imbucate o magari tornare troppo indietro. Quindi appunto impedisce al giocatore indicato di allontanarsi orizzontalmente, ma esatto, quindi cercherà di fare magari più un su e giù, però sempre per poco, ragazzi, sempre per pochi metri. È un po', ecco, se vogliamo paragonarlo a una tipologia di carta, un po' alla carta classico numero 10 che alcuni attaccanti o seconde punte o trequartisti hanno. Ecco, diciamo che nel momento in cui noi lo diamo a un certo tipo di giocatore, diciamo che diventa un facsimile di classico numero 10. Ecco, vediamola un po' in questa prospettiva, magari se ci può facilitare la comprensione di quello che stiamo dicendo. Qui, ragazzi, ci sono le altre, che sono marcatura stretta, marcatore contropiede e linea bassa. Marcatura stretta, praticamente i giocatori indicati appunto saranno marcati in maniera più stretta del solito, quindi che ne so, noi diciamo che Tizio, l'attaccante della squadra avversaria, dobbiamo dargli un occhio, quindi praticamente la nostra difesa, diciamo, tenderanno a tenere più sotto controllo lui, però bisogna fare attenzione appunto perché purtroppo facendo così magari vengono attirati tutti i difensori su un unico giocatore, ma si gioca in 11 e quindi, ragazzi, potremmo lasciare magari degli spazi purtroppo dall'altra parte della difesa. Marcatore invece, ragazzi, il giocatore indicato marcherà l'avversario di riferimento in maniera più stretta, cioè praticamente noi diamo a un giocatore, che ne so, vogliamo marcare la punta della nostra squadra avversaria, gli diciamo, per dire, che ne so, a Maldini o a Nesta, diciamo guarda, marca Haaland, per dire, o Mbappé o via dicendo. Quindi sarà proprio un marcatore a uomo, ecco, una marcatura a uomo. Contropiede, ragazzi, invece il contropiede fa sì che i giocatori scusate, della nostra squadra, che siano attaccanti, che siano trequartisti, che siano chi vogliamo noi, tenderanno, diciamo che questa è un'istruzione che si dà principalmente a chiaramente attaccanti o seconde punte o trequartisti, non ovviamente a un difensore centrale perché non avrebbe senso, però che ne so, lo diamo, ecco, a una seconda punta. Quella seconda punta farà sì che i giocatori rimangano su, quindi anche quando la nostra squadra è, diciamo, in fase difensiva, loro rimarranno comunque su perché devono favorire il contropiede praticamente qualora ci fosse una ripartenza, quindi loro se ne stanno belli lì e aspettano che ripartiamo. Linea bassa invece, ragazzi, praticamente è un ulteriore, diciamo, passo avanti rispetto al difensivo, quindi mentre col difensivo, abbiamo detto prima, il giocatore magari eviterà di salire troppo perché è pronto per la fase difensiva, in linea bassa invece fa sì che il giocatore arretri ancora di una posizione, quindi ad esempio un mediano diventa DC, un centrocampista diventa un mediano, un trequartista diventa CC. Quindi, ragazzi, ecco, questo è un po' per farvi capire. Ripeto, anche di questo comunque, magari dove parlo un pochino più approfonditamente, trovate già un video fatto un po' di tempo fa sul mio canale. Ogni tanto è giusto comunque aggiornarli, ragazzi, questi video, perché escono cose nuove, le carte si muovono in maniera diversa, quindi comunque, ragazzi, allora secondo me con le principali, diciamo le migliori almeno che si possono dare, sono senza di dubbio il difensivo, ragazzi, perché il difensivo secondo me è una di quelle istruzioni che, anche se non diamo istruzioni perché magari siamo contrari, non vogliamo darli, il difensivo secondo me però è importante, soprattutto, ragazzi, se mettiamo magari una carta che è un onnipresente, un tra le linee o insomma non è un collante,
quella ragazzi potrebbe essere una buona carta. Dipende sempre come vogliamo giocare noi, torniamo sempre al solito discorso ragazzi, cioè se vogliamo un centrocampo, magari anche il mediano che salga anche a costo di lasciare degli spazi in mezzo, non lo diamo. Però ragazzi, per come gioco io, per il mio modo di giocare e di interpretare la partita, secondo me diventa fondamentale darglielo, anche perché comunque io come mediano sto utilizzando un Vieira che è un incontrista appunto, e quindi rischierebbe ragazzi che mi lasci veramente un buco incredibile e di prendere gol magari proprio per vie centrali. L'altra soluzione ragazzi che diciamo che è un po' contro quello che è questo video è non dare istruzioni. Perché? Perché anche il non dare istruzioni ragazzi è potrebbe essere un segreto e un'arma. Io ad esempio mi sono accorto che tempo fa alcuni moduli che provavo con le istruzioni non riuscivo a usarli, senza istruzioni ragazzi andavano che una meraviglia e mi ci divertivo molto di più, nonostante magari lasciavo liberi alle loro carte, alle carte diciamo in sé per sé di muoversi, perché comunque queste istruzioni è vero che sono belle, magari servono e magari a volte ci fanno anche vincere, però delle altre volte ragazzi comunque nerfano un po' quelle che sono le caratteristiche del giocatore in sé per sé, perché chiaramente se io a un De Paul che è un giocatore chiave gli do ad esempio ancoraggio, lui sì magari tenderà sempre a inserirsi ma molto meno rispetto che magari senza quelle istruzioni, quindi ragazzi dobbiamo valutarlo bene e capire soprattutto noi, quindi facendo diversi test, quali sono le migliori. Io ragazzi, soprattutto per chi è nuovo, consiglio semplicemente magari di dare un difensivo sul mediano che comunque è un punto centrale, un punto nevralgico quello del gioco, il centrocampo appunto, e magari un contropiede a una punta o contropiede a 2 punte, magari inizialmente iniziare con una e vedere un pochino come si muove la squadra. Poi ripeto, ci sono tante variabili, tanti se, tanti ma, perché se io gioco con un modulo magari non ho punte, magari ho 2 seconde punte e una punta che magari per attaccante di rientro, cioè ci possono essere ragazzi 10.000 variabili. Adesso dire così su 2 piedi questa è meglio rispetto a un'altra, diciamo che comunque non è facilissimo, ma comunque in linea generale, almeno quelle che io do e quelle quindi che a voi consiglio sempre, sono il contropiede sulla punta. Io tanto guardate, queste le do sempre a prescindere, ripeto, dal modulo, al 99,9% ragazzi le do. Il difensivo sul mediano e il contropiede alla punta. E delle volte do anche in linea bassa ragazzi, devo essere sincero, perché comunque in linea bassa secondo me rientra in quella che è la top delle istruzioni individuali, perché delle volte è interessante che comunque il mediano faccia proprio da quasi difensore centrale aggiunto in certe circostanze, dove comunque diventa veramente una difesa 5 in questo caso, visto che stiamo parlando di un modulo con difesa 4, diventerebbe una difesa 5. In linea bassa ad esempio ragazzi lo do il 99% delle volte sui moduli con difesa 3, cioè facciamo un modulo con una difesa 3 ragazzi, io do quasi sempre linea bassa, e provatelo e probabilmente mi darete ragione, perché comunque ragazzi è importante che in certe circostanze il mediano si butti in mezzo alla difesa e diventa quindi una carta in più. Diciamo che sono secondo me un gradino sotto queste che vi ho appena detto, quindi il difensivo, il contropiede e linea bassa, sono l'offensivo subito dopo queste 3 che vi ho detto, quelle sono la mia top 3. Subito dopo c'è l'offensivo, l'ancoraggio. Io in questo modulo sto utilizzando l'offensivo ma sul terzino, in modo tale che diventi quasi un CL, no? per andare magari a mettere qualche pallone in mezzo. E poi subito dopo ancora marcatore e marcatura stretta. Queste ragazzi io non le uso mai perché le ho provate, ma ragazzi lasciano troppo i buchi secondo me in difesa, almeno per come gioco io e per come interpreto io il gioco, perché il marcatura stretta appunto attira tutti su un giocatore e a me di conseguenza mi lasci il buco dall'altra parte, quindi anche no. Il marcatore lo stesso ragazzi, rischia che è vero che magari quel giocatore sia lì piantato, però capita spesso soprattutto nelle divisioni di incontrare avversari forti che comunque riescono ad andarsene, a smarcarsi, ed è matematico quindi che un giocatore tuo te l'ha fatto fuori.
quindi ragazzi io anche questa non ve la consiglio più di tanto. Vi consiglio però di provare eventualmente tutto inizialmente senza istruzioni, soprattutto per capire bene come si muove un modulo e le carte. Provate tutto senza istruzioni, dopodiché eventualmente andate e aggiungete. Quindi per concludere ragazzi il video, io vi consiglio o senza istruzioni, oppure vi ridico la mia top 3 delle istruzioni individuali, che sono il difensivo sul mediano, che ripeto lo do quasi a ogni modulo, è difficile che non lo dia, quindi difensivo al mediano e il contropiede ragazzi su una delle due punte o su entrambe le punte. L'altra ragazzi, se vogliamo, è in linea bassa perché comunque ripeto fa sì che il mediano o il centrocampista o chi vogliamo noi tenda ad arretrare ancora di una posizione, quindi ideale per mediani e centrocampisti questo in linea bassa. Subito dopo ragazzi io direi offensivo ancoraggio e marcatore e marcatura stretta, quindi c'è questa quartina diciamo di altre istruzioni che io non utilizzo quasi mai. Ogni tanto, come avete visto in questo modulo, l'offensivo, quindi metterei forse subito dopo quelle tre l'offensivo, ma già l'ancoraggio non mi fa impazzire, a quel punto meglio metto un classico numero 10 e ho risolto. Marcatore, marcatura stretta ragazzi, idem con patate, ripeto, non fanno per me, però voi chiaramente provatele e cercate di capire se invece per voi funzionano, perché ognuno di noi, come ho detto in 1000 altri video, ha il proprio modulo meta, le proprie cose che funzionano e non funzionano. L'importante ragazzi è che ci divertiamo e cerchiamo noi di trovare una quadra che in campo ci faccia girare bene, ci faccia giocare come vogliamo. Detto ciò ragazzi, fatemi sapere nei commenti che ne pensate, provate mi raccomando queste istruzioni che vi ho elencato della mia top 3 e a seguire le altre. Io vi ringrazio di essere stati ancora oggi qui con noi, dal vostro Luca Attalan, alla prossima, ciao!